Ehi, Ranocchio, dimmi l'ora preciso. Le sei? O le otto? Bene. Servici il prosciutto e una bottiglia di Malaga. Non fare quella faccia da luccio. Bevi. Mangi. Siamo vivi o no? Granocchio. Sì, Capitano. Mi useresti la cortesia di cantare mentre io sto masticando. E intendo cantare, non ragliare come un somaro. Canta quella da camera francese che mi piace. No, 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 no. La... Il a t'étant, petit navire, Il a t'étant, petit navire, Dessue la mer, madame non d'un air, Dessue la mer, son et thrive. Sì, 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 sì.